Io sono tenebra che prorompe dalla luce, io brucio con te, forza del cielo, io ti adoro sfidandoti. A cab e a cab per sempre, tutto questo dramma è decretato e le prove io e te le abbiamo fatte un miliardo d'anni fa, sciocco. Io sono il luogo tenente del fato, agisco i suoi ordini, vada tu di obbedire ai miei. Che cos'è mai questa cosa senza nome? Quale tiranno mi comanda? Perché contro tutti gli affetti io debba osare ciò che nel mio cuore vero non ho mai osato di osare? Sono io questo o chi? Dove vanno gli assassini, marinaio? Chi dovrà sentenziare quando il giudice stesso è trascinato alla barra? Ma è un vento dolce oggi, è un cielo dolcissimo. E l'aria odora come se spirasse da prati lontani. Grazie. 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 Grazie.